Vai destra 2 piena, 50, sinistra 6, in destra 4 lunga lo specchio, più destringe non mollare, più destringe non mollare, esce sinistra 4, per frena destra 3, frena destra 3, ritaglia sinistra 2 esce, destra 3, in sinistra 3, in destra 2 vai, taglia sinistra, risposta, destra 4 piena, tieni, per sinistra non tagliare, destra 3 piena esce sinistra, 3 piena esce sinistra, destra 5, lascia, per ritardo a destra 3 piena, tieni molto, in sinistra 6, chiude 4 alla roccia, tieni, esce destra 3, senta piena, 30, sinistra 2, tonda, gira, sale, tieni, gira, sale, tieni, per destra 2, apri vai, 2 apri vai, e destra 4 piena, piena, stia la sinistra per destra 2, esce sinistra 3, quarta piena, vetti, ritardo a destra 2, meno, tieni, esce sinistra 3, sfiora a destra, per sinistra 3 piena, vai, scicane tra destra, scicane tra destra, 40 sinistri, al cartello destra 4 secca, piena, sfiora a destra, per sinistra 4 piena, e non mollare, per destra 4 piena, esce stretta, destra 4 lunga, tieni, alla moffetta, prena, ritardo a sinistra 3, tieni molto, tieni molto, e subito a destra 4 piena, raccorda a destra 3, meno, e subito a sinistra 4, due tempi, occhio interno, e ritardo a sinistra 3, esce sinistra 4 piena, 4 piena, e destra 6, e attenzione, esco a destra, stringersi, per sinistra 2, due, e destra 4 lunga, tre tempi credici, tre tempi credici, esce frena a sinistra 3 piena, esce a destra, 3 piena, esce a destra, e sinistra 6, e molta attenzione, punta addosso, addosso, e compressione, sinistra 4, esce a destra 6, 40, sinistra 6, sfiora a destra, per sinistra 4, pieni, stacca, destra 2, tonda sale, due, tonda sale, trenta, Anticipa a sinistra 2, non tagliare, 2 non tagliare, per ritardo a destra 3, non mollare, non mollare, in ritardo a sinistra 2, tieni, esce a destra 4 piena, 50, al palo a destra 4 piena, esce a stretta, piena, esce a stretta, e destra 5, esce a sinistra, 50, allo storto a sinistra 3, stacca tornante destro, stacca tornante destro, 50, destra 5, due, tempi, tieni, per anticipa a sinistra 2, gira, tieni, 2, gira, tieni, 50, sfiora a destra, sinistra, per destra 3, in sinistra 2, tonda gira, sale, 2, tonda gira, sale, esce a destra 5, in sinistra 6, Alvira in ritardo a destra, 2, gira, chiude, 2, gira, chiude, 40, alla casa imposta, sinistra 3 piena, e stacca tornante destro, non tagliare, non tagliare su tornante destro, 40, sfiora a destra, e Miri tornante sinistra, non tagliare, esce a destra, non tagliare, esce a destra, Per destra 4, tieni, e sinistra 3 piena, sinistra 3 piena, ritarda a destra, meno meno, tieni, in sinistra 4 piena, tieni, e destra lunga piena, destra lunga piena, e stura a sinistra, per destra 3, e sinistra 2, sale, esce a destra 4, porta piena, tieni, 30, 4 pieni, 30, ritarda a destra 2, gira, chiude il cartello, Per sfiora a destra, per sfiora a destra, per tornare a sinistra, sfiora a sinistra, per destra 2, meno meno, per, imposta la sinistra 3, occhio interno, continua a sinistra 4, occhio interno, continua a sinistra 4, in destra 3, gira molto pieni, esce a sinistra 3 piena, vai, Grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti, grazie a tutti.